Minus, basta! Minus, basta! Minus, basta! Minus, basta! Mia! Mia! E la! I! Mi è la! Si! E la! Si! E la! Mioundingolo! Grazie! 8! Minus! 8! Mina, Mina e già via, Boti e già via, Boti, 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 Boti via. Porti via, porti via, porti via, è il linguaggio ultraviolento, il tv come un ultraviolento, cade giù tutto, cosa la cucco, è lo fila, è lo fila, è la spalla, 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 è la spalla. E' la spalla, è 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 la spalla, porti via, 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 FIA, FULL, LULI, ALLO, POCHI, ALLO, ECCA, ECCA, LOLL, ECCA, UPA, ODA, ODA, SIA, DELLA, ECCA, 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 VIA, POCHI, ALLO, LO TEMANCIAMO LA GAPBIA, Bambi, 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 bambi. Bambi, bambi, bambi.